Attraverso il fossato di un vecchio castello c'era una volta un vecchio castello. I suoi abitanti erano vissuti a lungo felici. Di chi la colpa? Di Hansel e Gretel. Tra le erbe alte e folte c'era una volta un rano che covava con pazienza le sue erbe. Ci siamo. 1, 6, 3, 4. Gli altri anatroccoli erano già nel rano. Cade. Sono chiuso qui dentro. Aprite! Con un piccolo aiuto anche il settimo rano si aprì e agli occhi meravigliati di mamma Ano apparve il più strano granduca. A ogni ora del giorno si cambiava d'ano. Quanto sei brutto! Un bel giorno nel paese di questo granduca arrivarono due anatroccoli furbacchioni disonesti. Essi non erano venuti per vedere le bellezze della granduca, ma per portare a termine un loro piano, senza che questi potesse dire niente. State a sentire. What the fuck? Hai montato bene il telaio, Famire? No. Andiamo! E i due, dopo aver montato un grosso piano per tessere, uscirono a passeggiare. Faceva parte del loro lavoro. Che? Avrei proprio bisogno di quel vostro famoso... Altezza, badate, la st... è carissima. Non vi preoccupate, vi darò quel che volete. Doremi e Famire contentarono tutte le richieste del granduca, quindi tornarono presso il loro tano. Presto, Famire, non vorrei far aspettare il granduca. Il granduca, intanto... Sono proprio curioso di sapere qualche cosa sulla mia nuova persona di fiducia. Per esempio, il mio primo ministro. Ministro? Eccomi, Altezza. Obbedisco, Altezza. E il vecchio ministro si chinò. Anche il ministro, naturalmente, conosceva la magica virtù dell'ano. Venite, caro ministro, osservate. Lascia che il ministro veda bene. Dove devo guardare? Ma qui naturalmente... Misericordia! Sono sicuro che al granduca piacerà! Mancavano ormai solo due giorni alla grande festa durante la quale il granduca avrebbe dovuto attraversare la... Ed egli voleva indossare il suo nuovo vecchio ministro proprio durante la sfilata. E il vecchio ministro si chinò a raccogliere, aiutato dal funzionario, niente da terra, porgendo quel niente a suo al niente. Bello! Adesso me lo metto. Attento alla manica, granduca! Il granduca si guardò allo specchio e si vide... Senza vestiti! Mentre il ciambellano, serio e impettito, continuava a reggere l'inesistente mano. Finisce così, questa fanta se ne va. Ma aspettate, e un'altra ne avrete. C'era una volta il cantatore, e un'altra fanta comincerà.